Ti adoriamo, Santissimo Signore nostro Gesù Cristo, qui e in tutte le chiese che sono nel mondo e ti benediciamo, perché per mezzo della tua santa croce hai redento il mondo. O sacro convito, in cui Cristo è il nostro cibo, si perpetua il memoriale della sua passione, l'anima è colma di grazia, e a noi viene dato il pegno della gloria futura. Hai dato loro il pane disceso dal cielo, che porta in sé ogni dolcezza. Preghiamo. Signore Gesù Cristo, che in questo mirabile sacramento ci hai lasciato la memoria della tua Pasqua, concedi a noi di adorare il santo mistero del tuo corpo e del tuo sangue, così da sentire in noi il frutto della tua redenzione. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. Signore, apri le mie labbra per lodare il tuo santo nome. Purifica il mio cuore da ogni distrazione, pensiero inutile o dannoso. Dammi la sapienza e l'amore necessario per recitare questo ufficio con attenzione, riverenza e devozione. Padre, fa che la mia preghiera sia gradita alla tua presenza, poiché te lo offriamo per Cristo nostro Signore. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Gesù, luce da luce, sole senza tramonto, tu rischiari le tenebre nella notte del mondo. In te, Santo Signore, noi cerchiamo il riposo dell'umana fatica al termine del giorno. Se i nostri occhi si chiudono, veglia in te il nostro cuore, la tua mano protegga coloro che in te sperano. Difendi, o Salvatore, dalle insidie del male i figli che hai redenti col tuo sangue prezioso. A te sia gloria, o Cristo, nato da Maria Vergine, al Padre e allo Spirito, nei secoli dei secoli. Amen. Giorno e notte grido a te, o Signore. Signore Dio della mia salvezza, davanti a te grido giorno e notte, giunga fino a te la mia preghiera, tendi l'orecchio al mio lamento. Io sono colmo di sventure, la mia vita è vicino alla tomba, sono annoverato tra quelli che scendono nella fossa, sono come un uomo ormai privo di forza. E tra i morti il mio giaciglio, sono come gli uccisi stessi nel sepolcro, dei quali tu non conservi il ricordo e che la tua mano ha abbandonato. Mi hai agitato nella fossa profonda, nelle tenebre e nell'ombra di morte. Pesa su di me il tuo sdegno e con tutti i tuoi flutti mi sommergi. Hai allontanato da me i miei compagni, mi hai reso per loro un orrore. Sono prigioniero senza scampo, si consumano i miei occhi nel patire. Tutto il giorno ti chiamo, Signore, verso di te protendo le mie mani.
compi fosse prodigi per i morti, o sorgono le ombra a darti lode. Si celebra fosse la tua bontà nel sepolcro, la tua fedeltà negli inferi, nelle tenebre si conoscono fosse i tuoi prodigi, la tua giustizia nel paese dell'oblio. Ma io a te, Signore, grido aiuto, e al mattino giunge a te la mia preghiera, perché, Signore, mi respingi, perché mi nascondi il tuo volto. Sono infelice e morente dall'infanzia, sono sfinito oppresso dai tuoi terrori, sopra di me è passata la tua ira, i tuoi spaventi mi hanno annientato. Mi circondano come acqua tutto il giorno, tutti insieme mi avvolgono, hai allontanato da me amici e conoscenti, mi sono compagne solo le tenebre. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Giorno e notte grido a te, o Signore. Tu sei in mezzo a noi, Signore, e noi siamo chiamati con il tuo nome. Non abbandonarci, Signore Dio nostro. Signore, nelle tue mani affido il mio spirito. Signore, nelle tue mani affido il mio spirito. Dio di verità, tu mi hai redento. Nelle tue mani affido il mio spirito. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Signore, nelle tue mani affido il mio spirito. Nella veglia salvaci, Signore, nel sonno non ci abbandonare, il cuore vegli con Cristo e il corpo riposi nella pace. Ora lascia, Signore, che tuo servo vada in pace secondo la tua parola, perché i miei occhi hanno visto la tua salvezza, preparata da te davanti a tutti i popoli. Luce per illuminare le genti, e gloria del tuo popolo Israele. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nella veglia salvaci, Signore, nel sonno non ci abbandonare, il cuore vegli con Cristo e il corpo riposi nella pace. Preghiamo. Donaci, o Padre, di unirci nella fede alla morte e sepoltura del tuo Figlio, per risorgere con lui alla vita nuova. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci conceda una notte serena, un riposo tranquillo. Amen. Ave Regina Caelorum, Ave Domina Angelorum, Salve Radix, Salve Porta, Esqua Mundo Lux Exsorta, Gaude Virgo Gloriosa, Super Omnes Speciosa, Valde O Valde Decora, Oh,